In promozione girone A, brutto scivolone esterno del Casteltermini, che perde di misura sul campo del San Vito Lo Capo e viene raggiunta in terza posizione dalla Mazzarese. Continua imperterrita la fuga a due di Sciacca e Folgore. La prima si è aggiudicata il derby del Salace con il locale il Camarat, grazie alla rete vincente di Tummiolo, mentre la Folgore non ha avuto problemi a liquidare la pratica Gattopardo con un sonoro 4-0. Grazie a questi risultati, la lotta per la retrocessione si fa sempre critica per il Camarat, che in classifica occupa la terzultima posizione e perdurando questa situazione si vedrà costretta a spareggiare per non retrocedere con il Villabate. Perde il confronto esterno con la Nissa Lempedoclina, che subisce le reti di Tomasello e Passero e scivola lontana dalla zona playoff. A 6 giornate dalla conclusione del torneo, la Gattopardo di Palma di Montechiaro è obbligata a rosicchiare 7 punti di svantaggio al Villabate se vuole evitare la retrocessione diretta per poi sperare nel confronto nei play-out. Per la promozione in eccellenza, Unitas, Sciacca e Folgore devono evitare di commettere passi falsi. In seconda categoria, l'Atletico Gorgoni approfitta del pari esterno dell'Atletico Favara e stacca di 4 punti le distanze dalla diretta inseguitrice. Si avvicina al secondo posto il Raffadale, che ha ridotto a 3 punti di distacco e si candida per una posizione migliore nei play-off. Di questa griglia fanno parte le due agrigentine, Atletico Favara e Raffadali, e poi le Nissene Città di Caltanissetta e Master Pro, con il Gemini pronto a rientrare. In bassa classifica, grazie alla vittoria su Ravanusa, la Libertas Eracalmuto esce dalla scomoda posizione di ultima in classifica ed entra nella griglia play-out. Nell'eventuale spareggio potrebbe trovare la Barrese oppure il Ravanusa.